Amici 23, Sara Toscano al centro della scena. Sara Toscano non era probabilmente tra le migliori fino a qualche tempo fa. Ma la giovane cantante si è impegnata a fondo e oggi la sua stella brilla più degli altri. Il pubblico dimostra di apprezzare, classico esempio di come ad Amici si possa migliorare. Cresciuta tanto e nel serale, puntata dopo puntata ha imparato a tenere il palco alla grande. A mangiarselo. Oltre alla bellissima voce, ha anche presenza scenica. Meriterebbe la vittoria. È brava fresca, una bella voce e la sua strada è stato piano piano sempre in salita, e in questa edizione lo ha dimostrato e spaccherà sempre di più e con questo inedito da paura ha vinto su tutti quelli che non hanno mai creduto in lei sia la Pettinelli che anche i suoi compagni e ora hanno paura di lei che è fortissima lo dice anche Zerbi NN che ci credeva così. Brava Sara spacca tutto. Amici 23, Sara Toscano convinse anche le radio. Sara Toscano ha ricevuto altri ottimi feedback da parte di Waddy Radio DJ, ti faccio applausi silenziosi. Mi fa pensare a un pezzo degli ABBA che è diventato virale su TikTok, Jimmy e Jimmy e Jimmy. Credo sia stato un po' una reference, no? Tu profumi di rivincita e rendi questa rivincita sensuale. Guida la tua personalità, sensualità, genuinità e tante altre parole che finiscono con la A. Ciò che ha colpito di più il pubblico sul web è stata una frase in particolare, profumi di rivincita. La vita di Sara, insomma, sta per cambiare. Intanto manca sempre meno al serale di sabato 4 maggio. Sara non è solo protagonista nel canto, anche sotto il profilo dei sentimenti. Secondo alcuni, infatti, Sara avrebbe una relazione con Holden. Nei mesi scorsi il cantante aveva smentito tale ipotesi. Ma ora spunta una segnalazione arrivata all'esperta di gossip Deianira Marzano, da Amici in Comune so per certo che tra Holden e Sara c'è più di un'amicizia. Lui lo ha confidato ad una cara amica che è la cugina del mio fidanzato. E che si stanno conoscendo e lui è molto preso da lei per la personalità forte e allo stesso tempo la grande dolcezza.